è tutto un complotto di poteri forti questa sì che è una bella catuccia dove vive oh è bella ragazzi oggi è il 3 oggi in realtà pensavamo riuscire a trovare dell'alluvione invece per noi si funziona sempre al contrario andiamo a vedere gli anni che ha fatto l'acqua il nirco si è piantato su un palo della luce ma come cazzo hai fatto hai rotto il telefono troppe macchine Mamma mia Questa è che la vedo dura Quanto al muro sei E col finiciattolo Che là in fondo ha franato tutto Primo danno Rischia tutto L'alluvione non esiste ragazzi È tutto un complotto di poteri porti Noi abbiamo aperto gli occhi Noi vediamo la luce La luce di sto cazzo Guarda che bello Il gorgomoro con le cascate Guarda che roba Fino a qua è arrivato comunque Madonna qua Guarda che finisse Moscoli Andiamo giù per la Chavasa La Pietruccia Vasa Esondazione generale Dove cazzo è la strada tu? Questa che andava lì Girava là Beh allora possiamo tagliare dentro qui Ma non staremo a fare una cazzata Le sabbie mobili Le sabbie mobili Allora questo non è un buon posto Allora è meglio Vai avanti te Showtime Andiamo E beh però qua è ripido Ripido E mi sono andato a due centimetri d'acqua È meglio Eh vedi te l'ho detto Ho detto il canale Vai c***a Ma incredibile Io direi fiumi Aspetta vediamo qua Non so quanto sia meno Dai è fattibilissimo Lavaggio bici fast Si ho capito Ma lì c'è un torrente Dio boh Vai fiumi Fiumi Sai nuotare Mirko Io non mi voglio bagnare Fiumi Mirko che ha appena finito Di fissare lì Dile videocamere Altra acqua Fiumi Oh porca puzze Bagnati siamo già bagnati Fiumi Dagli secco che incolla Si passa tranquilli È tutto un grassare Tirare su merda Sto guardando dove passi te E non ci passa Vedi che c'era Sentinata Odes Il nostro acquedotto romano Che c'è un po' troppa acqua Chiudi la chiusa Che quella deve stare chiusa Facciamo l'ultimo fonte Che ci riporta La sua chiusa Vabbè vai Che c***o ce ne prende Abbiamo potuto vedere Che fondamentalmente Non è che ci fosse molta acqua Ci sta la siccità La terra Che è sicca Ah è un gatto rosso Diciamo che tutta quest'acqua Non gli ha fatto proprio benissimo C'è i passerotti che mi seguono Senti Allora buono Ti saluto Ciao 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 Salutoni State bene E quindi E quindi E quindi